Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui oggi per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Oggi studieremo Genesi dal capitolo 42 fino al capitolo 50 e vedremo come si svolge la storia di Giuseppe. Ora, per non perdere tempo, iniziamo subito. Iniziamo qui nel capitolo 42. La carestia colpisce la terra, è arrivata la fame. I fratelli di Giuseppe vanno in Egitto per comprare grano. E qui si inchinano davanti a Giuseppe, ma non riconoscono Giuseppe, ma Giuseppe invece si riconosce i suoi fratelli. Giuseppe mette loro alla prova. Tiene Simeone, uno dei fratelli, e chiede che loro tornino con Beniamino. E questo fa con che Giacobbe abbia paura di perdere un altro figlio. E qui vediamo, in questo capitolo pure, nel capitolo 42, che i fratelli iniziano a sentirsi colpevoli, provano il sentimento di angoscia, perché nel versetto 21 dice così, no? E si dicevano l'uno all'altro, sì, noi siamo stati colpevoli verso il nostro fratello perché abbiamo visto l'angoscia della sua anima quando ci supplicava e non gli abbiamo dato ascolto. Ecco perché ci viene addosso questa afflizione. Giuseppe piange appena ascolta questo. E in questo capitolo impariamo che Dio sta iniziando a cambiare il cuore dei fratelli. Sentono il peso dalla colpa. E questo è spesso il primo punto verso il pentimento. Dio può usare anche una situazione dura per risvegliare la nostra coscienza e è questo che succede ai fratelli di Giuseppe qui. Hanno una situazione molto dura e hanno un risveglio di coscienza in questo capitolo. Per passare avanti al capitolo 43, andiamo. La fame continua, che Giacobbe in questo capitolo lascia andare Beniamino in Egitto, ma non è così facile, ha molta paura, timore di quello che potrebbe succedere. È una cosa molto interessante in questo capitolo è il cambiamento di Giuda, perché Giuda è quello nel capitolo 37 e poi nel capitolo 38 che fa cose bruttissime. Giuda è stato il primo ad offrire, a pensare di vendere Giuseppe. Quindi, e qui vediamo come è cambiato. E vedendo che il suo padre aveva molto timore di lasciare andare Beniamino in Egitto, Giuda disse a Israele nel versetto 8, lascia venire il fanciullo con me, e ci leveremo e andremo, e ne vivremo e non moriremo, né noi, né tu, né i nostri piccoli. Io mi rendo garante di lui. Vedete, lui era quello che ha voluto vendere Giuseppe e ora si fa da garante per il suo fratello Beniamino. È un cambiamento di cuore molto grande. E continua dicendo così, no? Ridomandani conto alla mia mano, e se non te lo riconduco e non te lo rimetto davanti, io sarò per sempre colpevole verso di te. E tenete questo in mente, perché nel capitolo 45, se non mi sbaglio, vedremo uno dei discorsi più belli che Giuda fa per difendere i suoi fratelli e difendere Beniamino. Giacobbe poi nel versetto 14 affida la situazione a Dio. Sa che non è lui che deve controllare la situazione, ma sì Dio, e si affida, tanto che dice così, e se devo essere privato dei miei figli, che io lo sia. È una dimostrazione di fede.
Nonostante a paura, a timore, decide di credere e aspettare che Dio avrà fatto quello che deve fare per compiere la sua opera. Poi, andando avanti, nel versetto 29 e 30, Giuseppe poi alzò gli occhi e vide suo fratello Beniamino, figlio di sua madre, e disse: «È questo il vostro fratello più giovane, di cui mi avete parlato?» Poi disse a lui: «Dio ti sia propizio, figliuolo mio». Giuseppe si affrettò ad uscire perché le sue viscere si erano commosse per suo fratello e cercava un luogo dove piangere. Entrò nella sua camera e lì pianse. Giuseppe ha avuto tantissime prove nella sua vita, ma come dice la scrittura, ma l'Eterno fu con Giuseppe. E credo che è per questo che Giuseppe ha tenuto il cuore tenero, sensibile e riesce, nonostante tutte le difficoltà, a provare buoni sentimenti. Perché quante volte non abbiamo visto persone che hanno avuto una vita così difficile e nella vecchiaia sono diventate anziani, duri, che non ascoltano, che trattano male le altre persone. E qui Giuseppe ha dimostrato che affrontare le prove con Dio può aiutarci a tenere un cuore tenero, sensibile e capace di provare gioia, felicità in momenti come questi. Poi vediamo come Giuseppe tratta i suoi fratelli. No? Nei versetti 33 e 34 ha preparato un cibo per loro, no? Un pranzo per loro. E la porzione di Beniamino era 5 volte maggiore di quella di ogni altro di loro. E qui è una prova, no? Giuseppe voleva vedere se i fratelli erano ancora pieni di invidia, di gelosia, come erano prima. E qui continua, Giuseppe sta qui a provare a conoscere il cuore dei suoi fratelli. E vediamo già che c'è già qualche cambiamento, no? C'è Giuda che si è fatto da garante per suo fratello, ma Giuseppe non sapeva di questo, ovviamente. Qui continueremo e vedremo i cambiamenti di cuore della tribù di Israele, delle tribù di Israele. Nel capitolo 44 Giuseppe fa un altro test, no? Fa mettere la sua coppa nel sacco di Beniamino. Quando la coppa viene trovata, i fratelli sono sconvolti, no? E Giuda fa un discorso con molta umiltà e si offre al posto di Beniamino. È un discorso molto bello, ma è anche un pochettino lungo, no? Quindi vi lascio qui, vi invito a leggere, ok? Dal versetto 18 fino al versetto 34. E qui nel versetto 33, che è quello che è il più importante credo, Giuda dice così, no? Ti prego, permetti ora che il tuo servitore rimanga schiavo del mio Signore, invece del fanciullo, e che il fanciullo se ne torni con i suoi fratelli. Perché Giuda aveva promesso a suo padre che Beniamino sarebbe tornato. Per evitare altro dolore a Giacobbe, lui decide di offrirsi al posto di Beniamino. E qua un'altra dimostrazione del cambiamento di cuore di Giuda. Qui vediamo un cambiamento vero. Una volta i fratelli avevano consegnato Giuseppe, ora Giuda è pronto a sacrificarsi per salvare Beniamino. Il vero pentimento non è solo tristezza, è un nuovo modo di agire, è un cambiamento di atteggiamento, di azioni. E vedere questo cambiamento è molto bello. Ora passiamo al capitolo 45 e nel capitolo 45, dopo aver ascoltato le parole di Giuda, vedremo la reazione
di Giuseppe. Come reagisce Giuseppe dopo aver ascoltato queste parole? Qui, leggo con voi, insieme a voi. Allora Giuseppe non poté più contenersi dinanzi a tutti gli astanti e gridò: fate uscire tutti dalla mia presenza. E nessuno rimase con Giuseppe quando si fece riconoscere dai suoi fratelli e alzò la voce piangendo. Gli egiziani lo udirono e lo udì alla casa di Faraone. E Giuseppe disse ai suoi fratelli: io sono Giuseppe, mio padre è ancora vivo. Ma i suoi fratelli non gli potevano rispondere perché erano sbigottiti alla sua presenza. Giuseppe disse ai suoi fratelli: vi prego, avvicinatevi a me. Quelli si avvicinarono ed egli disse: io sono Giuseppe, vostro fratello, che voi avete venduto perché fosse portato in Egitto. Ma ora non vi contristate, né vi dolga di avermi venduto, perché io fosse portato qua, poiché Dio mi ha mandato innanzi a voi per conservarvi in vita. Qui, se vi ricordate, nel capitolo 42, la prima cosa che dice Giacobbe, dice così, no? Ecco ho sentito dire che c'è del grano in Egitto, scendete laggiù a comprarne per noi, così che possiamo vivere e non morire. Giacobbe qui non sapeva, ma Dio aveva già preparato tutto affinché loro potessero restare in vita. E qui era Giuseppe quello che avrebbe conservato loro in vita. Qui ci sono tantissimi insegnamenti, no? Ma vorrei condividere con voi uno che credo che sia forse quello più bello di questo capitolo. Nel versetto 8, dice così, ok? Non siete dunque voi che mi avete mandato qua, ma è Dio. Egli mi ha stabilito come padre di Faraone, signore di tutta la sua casa e governatore di tutto il paese d'Egitto. Giuseppe qui non riesce più a nascondere chi è, quindi si fa conoscere ai fratelli e invece di accusarli, li consola. Dice che Dio l'ha mandato in Egitto per salvare vite. E Giuseppe qui dà una delle dimostrazioni più belle. Sa che tutte le prove lo hanno portato in questa situazione, al punto di poter essere capace, in grado di salvare tutto il paese, tutte le persone che vivevano in quella zona, in quel paese. Questo è uno dei punti più importanti di tutta la settimana, no? Giuseppe non nega il male ricevuto, ma guarda oltre, vede il piano di Dio, no? E il perdono cresce quando vediamo che Dio può far nascere bene anche da una ferita. E Giuseppe è stato molto ferito, è stato venduto, accusato, imprigionato, e nonostante tutto ciò riconosce la mano di Dio. Il manuale diviene segui, metti in evidenza i versetti 5 al 7 come i più importanti, come i principali della settimana, no? E dice, ora non vi contristate, né vi dolga di avermi venduto. E poi Dio mi ha mandato dinanzi a voi, perché sia conservato di voi un residuo sulla terra, per salvarvi la vita come una grande liberazione. Giuseppe, e è per questo che il manuale ci invita a riconoscere i simboli di Cristo in Giuseppe. E durante la settimana farò dei video settimanali parlando di questi simboli, per non spendere altro tempo qui, ok? Quindi andiamo al capitolo 46. Nel capitolo 46 vorrei mostrarvi cosa è successo, raccontarvi cosa è successo, no? I fratelli tornano in Canaan, raccontano a Giacobbe, a Israele, che Giuseppe è ancora vivo
E Giacobbe parte per l'Egitto con tutta la sua famiglia e Dio gli parla e gli dice di non temere. E Giuseppe e Giacobbe finalmente si riabbracciano e è molto bello questo, no? E Dio promette qui a Giacobbe di essere con lui, sempre, dice così, no? E disse Dio, io sono Dio, il Dio di tuo padre, non temere di scendere in Egitto, perché ti farò diventare una grande nazione. Io scenderò in Egitto con te e te ne farò anche sicuramente risalire, e Giuseppe ti chiuderà gli occhi. Che bella promessa che fa Dio qui. E il piano di Dio qui è molto chiaro, non riguarda solo Giuseppe, riguarda tutta la casa di Israele. Quando Dio guida, anche un cambiamento difficile può far parte del suo piano, perché qui Israele aveva già quasi 130 anni, era molto anziano. E fare questo viaggio, uscire da Canaan, andare verso l'Egitto, è un viaggio faticoso, è un deserto, c'è un deserto nel mezzo. E fare questo viaggio con questa età è una dimostrazione di fede, di amore verso suo figlio. Qua ci sono alcuni versetti che credo che sono molto importanti qua, no? C'è il versetto 29 e 30 che è l'incontro, e dice così, no? E Giuseppe fece attaccare il suo carro e salì a Goshen a incontrare Israele suo padre. E gli si presentò, gli si gettò al collo e pianse lungamente sul collo di lui. E Israele disse a Giuseppe, ora che io muoia pure, perché ho veduto la faccia e tu sei ancora vivo. Qui Israele non sapeva ancora che Giuseppe aveva due figli e vedremo la reazione di Giuseppe, di Giacobbe, Israele, quando conosce i figli di Giuseppe. Nel capitolo 47 Giuseppe presenta la famiglia al faraone, lì stabilisce una buona terra, ok? Durante la carestia Giuseppe dà pane alla sua famiglia, Giuseppe a mantenere la sua famiglia durante tutto il periodo di 7 anni. Poi una cosa bellissima che fa Giacobbe qui, Israele, la prima cosa che fa è benedire il faraone, no? Nel versetto 7, poi Giuseppe portò Giacobbe, suo padre, da faraone, portò Giacobbe, suo padre, da faraone, e glielo presentò, e Giacobbe benedisse faraone. E faraone disse a Giacobbe, quanti sono i giorni del tempo della tua vita? E Giacobbe rispose a faraone, i giorni del tempo dei miei pellegrinaggi sono 130 anni. I giorni del tempo della mia vita sono stati pochi e travagliati, e non hanno raggiunto il numero dei giorni della vita dei miei padri, al tempo dei loro pellegrinaggi. Giacobbe benedisse ancora il faraone e si ritirò dalla sua presenza. Qui Giacobbe è in un paese estraneo e la prima cosa che fa è benedire le persone quando arriva. Possiamo anche noi seguire questo esempio, no? Quando andiamo in un posto diverso, in un paese diverso, benedire le persone che sono lì. E questo fanno spesso i missionari. Io sono andato in Argentina, altri vanno in altri paesi a benedire le persone di questi paesi. Nel versetto 11-12, no? Giuseppe nutre la casa di suo padre, e poi nel versetto 27 vediamo che Israele, okay, che gli israeliti abitarono nel paese di Egitto e nel paese di Goshen e vi ebbero dei possedimenti, crebbero e si moltiplicarono oltremodo. E qui vediamo che non è la terra di Canaan, non è la terra promessa a loro, ma nonostante non fosse la terra promessa, loro sono riusciti a crescere e a moltiplicarsi in questo paese. Nel versetto 29 e 31, Giacobbe chiede a Giuseppe di essere sepolto nella terra promessa, perché lui sa che non è la terra che Dio ha promesso a loro, l'Egitto, ma sì la terra di Canaan. E una cosa molto interessante qui, non so se vi ricordate,
ma abbiamo studiato qualche settimana fa questo aspetto qui. Giuseppe gli disse, chiamò suo figlio Giuseppe e gli disse: ti prego, se ho trovato grazia ai tuoi occhi, mettimi la mano sotto la coscia e usami benità e fedeltà, ti prego, e non mi seppellire in Egitto. Qui vediamo che questo di mettere la mano sotto la coscia, secondo la traduzione del profeta Joseph, è una stretta di mano. E la stretta di mano ha un simbolismo speciale per i membri della Chiesa. Ok? Solo per chiarire questo punto. Poi passando al capitolo 48, Giacobbe benedisce i figli di Giuseppe, ok? Efraim e Manassè. E mentre fa la benedizione, Manassè è il primogenito e Efraim è il più piccolo. Mentre fa la benedizione, lui incrocia le mani. La mano destra sarebbe dovuta andare alla testa di Manassè e la mano sinistra alla testa di Efraim. Ma invece di fare così, Giacobbe face così, ok? E Giuseppe, vedendo che il padre aveva incrociato le mani, cerca di cambiare la posizione. E Giacobbe risponde a Giuseppe, ok? Primo punto qui. Giacobbe ricorda le promesse di Dio, nel versetto 3 e 4. Poi, nel 5, Efraim e Manassè sono contati tra le tribù. Cosa dice così, ok? Ora, i tuoi due figli che ti sono nati nel paese di Egitto, prima che io venissi da te in Egitto, sono miei. Quindi lui prende per sé Efraim e Manassè. Sono figli di Giacobbe adesso, ok? Sono stati adottati. Saranno miei come Ruben e Simeone. Ma i figli che hai generato dopo di loro saranno tuoi. Essi saranno chiamati con il nome dei loro fratelli, quanto alla loro eredità. Okay? Poi nel versetto 14, che è qui dove incrocia le mani, no? E Israele stese la mano destra e la posò sul capo di Efraim, che era il più giovane, e posò la sua mano sinistra sul capo di Manassè, incrociando le mani, poiché Manassè era il primogenito. E benedisse Giuseppe e disse: il Dio il Dio nel cui cospetto camminarono i miei padri, Abramo e Isacco, il Dio che è stato il mio pastore da quando esisto fino a questo giorno, l'angelo che mi ha liberato da ogni male benedica questi fanciulli, siano chiamati col mio nome e con il nome dei miei padri Abramo e Isacco, e si moltiplichino copiosamente sulla terra. E qui nel versetto 17, no? Ora Giuseppe vide che suo padre posava la mano destra sul capo di Efraim, ne ebbe dispiacere. Prese la mano di suo padre per levarla dal capo di Efraim e metterla sul capo di Manassè. E cosa risponde Giuseppe? Cosa risponde Giacobbe a tutto questo, no? Ma suo padre si rifiutò e disse: lo so, figlio mio, lo so. Anche lui diventerà un popolo. Qua si riferisce a Manassè. E anche lui sarà grande, dice che anche Manassè sarà grande, non di meno, e suo fratello più giovane sarà più grande di lui, e la sua progenie diventerà una moltitudine di nazioni. Efraim riceve una benedizione più grande qui, ok? E Dio, è molto chiaro, qui Dio agisce secondo la sua sapienza, non sempre secondo le regole umane o le aspettative naturali, perché l'aspettativa naturale sarebbe che Manassè ricevesse la benedizione più grande perché è il primogenito, ma le benedizioni seguono il piano perfetto di Dio. Passando ora al capitolo 49, Giacobbe riunisce qui i suoi figli e dà a ciascuno una benedizione profetica. E le parole su Giuda e Giuseppe sono particolarmente importanti. Che io vorrei condividere con voi queste parole, principalmente le parole a Giuda, che è qui nel versetto 8, 9 e 10, 11 e 12. Ok? E dice così: Giuda, te loderanno i tuoi fratelli, la tua mano sarà sulla nuca dei tuoi nemici, e i figli di tuo padre si postreranno
dinanzi a te. Giuda è un giovane leone, tu ritorni dalla preda, figlio mio. Egli si china, si accovaccia come un leone, come una leonesa. Chi lo farà alzare? Lo scettro non sarà rimosso da Giuda, né il bastone del comando fra i suoi piedi, finché venga colui a cui appartiene e al quale obbediranno i popoli. E qui la benedizione di Giuda ci fa pensare ovviamente a Re David e poi a Gesù Cristo. Poi andando avanti abbiamo la benedizione di Giuseppe. E Giuseppe è un ramo d'albero fruttifero vicino a una sorgente. E i suoi rami si stendono oltre il muro. Gli arcieri l'hanno provocato, gli hanno lanciato dei dardi, l'hanno perseguitato, ma il suo arco è rimasto saldo. Le sue braccia e le sue mani sono state rinforzate dalle mani del potente di Giacobbe, da colui che è il pastore e la roccia di Israele, dal Dio di tuo Padre che ti aiuterà e dall'Altissimo che ti benedirà con benedizioni del cielo di sopra, con benedizioni dell'abisso che giace di sotto, con benedizioni delle mammelle e del grembo materno. Le benedizioni di tuo Padre sorpassano le benedizioni dei miei progenitori, fino a raggiungere la cima delle colline eterne. Essi saranno sul capo di Giuseppe, sulla fronte del principe dei suoi fratelli. La promessa di Dio continuano nel tempo, non finiscono in una sola generazione. No? Dio lavora nelle famiglie, nelle alleanze, nelle generazioni. E il manuale di Vieni Seguimi spiega che le benedizioni di Giacobbe sono profetiche e suggerisce di leggere altre scritture restaurate per capire meglio la benedizione di Giuseppe e quella di Giuda, che porta il pensiero a Gesù Cristo. No? Quindi, se aprite qui il manuale di Vieni Seguimi, ci sono suggerimenti di scritture da leggere per capire al meglio queste benedizioni. Quindi qui in Genesi 49 ci sono tutte queste scritture di riferimento e domande e un discorso molto importante che possiamo leggere per capire al meglio la lezione di questa settimana. Quindi vi invito a leggere tutto questo e approfondire il vostro studio personale. Poi nel versetto 28 c'è una benedizione, no? Tutti costoro sono gli antenati delle 12 tribù di Israele, e questo è quello che il loro padre disse loro quando li benedisse dando a ciascuno la sua benedizione particolare. E poi nel versetto 33 Giacobbe muore. Quando Giacobbe aveva finito di dare questi ordini ai suoi figli, ritirò i piedi nel letto, espirò e fu riunito al suo popolo. Poi passeremo al capitolo 50. È una cosa molto importante, il capitolo 50 della Genesi della Bibbia, normale diciamo così, ok? Finisce nel versetto 26, ok? Abbiamo un profeta vivo e grazie al profeta Gioseph e poi ai profeti che hanno seguito dopo di lui, no? Grazie al profeta Gioseph abbiamo ulteriori scritture che sono state rivelate al profeta Gioseph, e Genesi non finisce nel versetto 26, finisce nel versetto 38 e parleremo fino di questi versetti in più oggi ancora, ok? Qui nel capitolo 50 ci sono alcuni aspetti che credo che siano importanti, no? Giacobbe viene sepolto e dopo la sua morte i fratelli di Giuseppe hanno ancora paura, no? Pensano che forse Giuseppe ora si vendicherà perché il padre è morto, ma Giuseppe li consola, dice che lui non è al posto di Dio e che Dio ha trasformato il male in bene
alla fine del capitolo, no? Giuseppe parla del futuro e della liberazione di Israele. Quindi vorrei leggere insieme a voi il versetto 19, dopo che i fratelli avevano paura, no? E Giuseppe disse loro: non temete, poiché sono io fosse al posto di Dio. Ora dunque non temete, io sostenterò voi e i vostri figli. E li confortò e parlò al loro cuore. Qui Giuseppe parla ai fratelli che avevano paura e loro rimangono tranquilli, calmi, dopo tutto questo, no? E qui il versetto 20, che fosse il versetto centrale, no, della lezione di questa settimana, è una dimostrazione che dopo tutto quello che i fratelli hanno fatto a Giuseppe dice: ora dunque non temete, io sostenterò voi e i vostri figli, state calmi. Qui vediamo il cuore di Giuseppe, ok? Non sceglie la vendetta, sceglie la fede. E Dio può dare significato alle nostre prove. Il manuale mette in evidenza proprio Genesi, no? Del versetto 19 fino al versetto 21, e invita a riflettere su come queste parole possono aiutare nei momenti di sofferenza. Come possiamo trovare pace, gioia, felicità nei momenti di difficoltà, no? Ora vorrei passare qui, solo per concludere. Giuseppe parla nel versetto 24 e 25 della rivelazione, della futura liberazione, no? E Giuseppe disse ai suoi fratelli: io sto per morire, ma Dio per certo vi visiterà e vi farà salire da questo paese, nel paese che promise con giuramento ad Abramo, Isacco e a Giacobbe, la terra di Canaã. E Giuseppe fece giurare i figli di Israele dicendo: Dio per certo vi visiterà. Allora trasportate via da qui le mie ossa. Poi Giuseppe morì all'età di 110 anni e fu imbalsamato e posto in una bara in Egitto. Qui finisce con speranza la Genesi, ma poi vedremo altro, no? Nella traduzione del profeta Giosefo. E continua così, ok? E Giuseppe disse ai suoi fratelli: io muoio e vado dai miei padri e scendo nella tomba con gioia. Il Dio di mio padre Giacobbe sia con voi, per liberarvi dall'afflizione nei giorni della vostra schiavitù, poiché il Signore mi è apparso e ho ottenuto dal Signore la promessa che dal frutto dei miei lombi il Signore Dio susciterà un ramo giusto dai miei lombi a voi, che mio padre Giacobbe ha chiamato Israele, un profeta, non è il Messia, che è chiamato Shilà. E questo profeta libererà il mio popolo dall'Egitto nei giorni della vostra schiavitù. La prima cosa che fa la traduzione del profeta Giosefo è che Dio avrebbe innalzato Mosè per liberare Israele. Dio avrebbe anche innalzato un veggente negli ultimi giorni e questo veggente sarebbe stato chiamato Giuseppe, come Giuseppe di Egitto. Anche suo padre sarebbe chiamato Giuseppe. Questo servitore avrebbe portato la parola del Signore ai discendenti di Giuseppe. Avrebbe aiutato a far conoscere le alleanze del Signore. Sarebbe stato un strumento forte nelle mani di Dio. Anche agli occhi del mondo poteva sembrare, anche se agli occhi del mondo poteva sembrare debole, la sua missione avrebbe aiutato a unire la parola di Dio e a portare salvezza alle generazioni future. E per questo è importante, no? Questi versetti mostrano che Giuseppe non pensava solo al suo tempo, guardava molto avanti, vedeva che Dio aveva un piano per il suo popolo. E questo ci insegna almeno 3 cose, ok? Primo, che Dio prepara i suoi servitori prima del tempo, ok? Prima che Mosè nascesse, Dio già sapeva cosa avrebbe fatto. Prima che Giosefo, il profeta Giosefo, nascesse, Dio aveva già parlato della sua missione. E Dio non dimentica le sue alleanze, che le promesse fatte ad Abramo, Isacco, Giacobbe e Giuseppe continuano. Dio non dimentica mai ciò che promette. E questo è molto importante. La promessa che i fratelli di Giuseppe
si avrebbero inchinato dinanzi a lui nel capitolo 37, è successo nel capitolo 42 e poi ancora nei capitoli successivi. Ok? La traduzione, la restaurazione fa parte del piano di Dio. No? La traduzione del profeta Gioseph di Genesi 50 aiuta a vedere che la restaurazione non è qualcosa separato dall'Antico Testamento, fa parte dello stesso piano divino. Il manuale, infatti, invita a riflettere sul perché per Giuseppe fosse importante conoscere in anticipo Mosè e Joseph. E conoscere questo ha fatto in modo che Giuseppe, sapendo dal periodo di schiavitù, avesse anche in mente che quello periodo non sarebbe stato lungo, sarebbe un breve periodo in cui, se sopportato bene, loro sarebbero stati liberati dalla schiavitù. E con la traduzione del profeta Joseph, questo capitolo che prima parlava di perdono, prova e speranza futura, parla di liberazione, profezia, restaurazione, veggenti, alleanze, opera di Dio negli ultimi giorni. Rende il capitolo ancora più completo, più pieno di dottrine, di insegnamenti. E vorrei concludere la lezione di questa settimana invitando i membri e i nostri amici della Chiesa a studiare le scritture che vengono suggerite in più, ascoltare i discorsi e capire in che modo Dio mi può aiutare a trovare un senso nelle mie prove e crescere spiritualmente, perché è questo che ci aiuta il programma Vieni Seguimi, a crescere e ad avere più esperienze spirituali. E vorrei lasciarvi questo video insieme alla mia testimonianza che Gesù Cristo è il nostro Salvatore e Redentore. Nel nome di Gesù Cristo. Amen.